Una notizia bomba è arrivata questa sera alle orecchie dei tifosi di Napoli e Milan, e preparatevi. Perché quello che stiamo per rivelarvi farà emozionare tutti gli amanti del calcio italiano. Come sempre, siamo qui per portarvi gli aggiornamenti più caldi e rilevanti. Per tenervi aggiornati su tutto ciò che accade dietro le quinte. Prima di tuffarci in queste sorprendenti informazioni, cogliete l'occasione per lasciare il vostro like e iscrivervi al canale. In questo modo, sarete sicuri di non perdere nessuna notizia sul nostro calcio. Ora passiamo agli affari. Qualcosa di enorme si sta articolando nei corridoi di Milan e Napoli. Una mossa impressionante che promette di trasformare il futuro dei club e di scuotere la Serie A. Si concretizzerà questo audace piano? Il giornalista Gerardo Fasano ha rivelato che il Milan ha messo gli occhi su Victor Osimhen, capocannoniere del Napoli, e sarebbe disposto a sacrificare niente meno che Rafael Leao per assicurarsi il talento nigeriano. Leao, uno degli attaccanti più promettenti del campionato, è già al centro della strategia del Milan. Ma la dirigenza sarebbe disposta a fare questo passo rischioso per avere Osimhen, che sta disputando una stagione impeccabile. Tuttavia, il presidente del Napoli Aurelio De Laurentiis avrebbe chiarito che non ha intenzione di vendere Osimhen a una diretta rivale. Ora, tifosi, vogliamo sapere cosa ne pensate. Leo per Osimhen è uno scambio equo? Il Napoli dovrebbe rivalutare e prendere in considerazione questo affare? Lasciate un commento qui sotto e partecipate a questa discussione sul futuro del nostro calcio e sulle grandi possibilità del mercato dei trasferimenti.